noi noi non siamo gli anni di vita vissuta insieme né l'ineluttabile cambiamento dei nostri corpi non siamo un anniversario, una ricorrenza o i regali mai ricevuti siamo i visi assonnati del mattino il saluto frettoloso prima di uscire la complicità delle nostre risate e la consapevolezza delle nostre lacrime siamo le due anime belle che dormono tra noi le notti insonni per un nasino che cola siamo le corse per non perderci nemmeno un respiro dei due cuori che ci battono accanto siamo la nostra dimora, i suoi silenzi e le sue urla siamo le foto appese alle pareti e quelle ancora da scattare non saremo mai tutto ciò che desideriamo ma tutto ciò di cui abbiamo bisogno grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti